Grazie a tutti 4 minuti sarebbero stati comunque avremmo avuto 4 macchine davanti dal cio lì al semaforo c'è sempre 4 minuti Allora? Meglio 4 prove da leone che 100 da pecora Ci proviamo Non vuoi me che mi ha stranzo il sentire qua Già abbiamo fatto una bella figura di merda di inversione Perché? Eh non andava Cosa ti devo dire? Il comprato dei cinesi Ti avevo detto di prendere solo con le scritte italiane Manca 10 secondi 30 sinistra 6 per destra 6 vai 5 4 3 2 1 Vai 30 Sinistra 6 per destra 6 vai 50 Sinistra 6 taglia 50 Al cartello sinistra 5 su dosso tieni E allo spigolo della casa Destra 2 più Apre 4 vai Per sinistra 3 più vai Secca 40 Destra 5 meno lunga 30 Al vuoto Stai a sinistra per dosso su accenno destro 40 destri Destra 3 più lunga 3 più lunga In sinistra 3 meno Taglia sporca 50 Destra 6 vai 50 destri Sinistra 5 più 50 Al vuoto Sinistra 6 chiude 5 lunga 30 Alla pianta Sinistra 6 su dosso Continua 6 40 Affinerei l'attento Sinistra 3 più secca 30 Sinistra 6 su dosso 50 Alla terra Attenzione Destra 3 meno Lunga Apre 70 Affine Muretto Sinistra 5 lunga lunga 50 Destra 6 Sinistra 6 150 Vista Attenzione Al palo Sinistra 3 meno Tieni Per destra 3 più vai Lascia 40 Apre 5 Lascia 40 Destra 6 30 Attenzione Sinistra 4 più più Anticipa 100 Shikan Entri a sinistra Per due volte 100 Meglio di 2 secondi abbondanti Sinistra 6 Sinistra Destra 6 Lascia E attenzione Allo specchio Destra 2 sale Apre 4 più vai 50 sinistri Destra 6 50 E a rail E a rail Ritarda poco Sinistra 2 più gira 50 Sinistra 600 Attenzione A fine tetto Destra 2 No Per sinistra 5 Apre 6 Lunga E al vuoto E al vuoto Dosso dritto Attenzione 30 sinistri Tieni Shikan Entri a sinistra Due volte E destra 6 150 Vista Al vuoto Stai a destra Per dosso dritto Bola 40 Destra 5 più Lunga Tieni Per attenzione Subito Sinistra 4 Più Tieni Per destra 3 meno 50 Destra 6 Lunga lunga Vai 70 Allo spigolo Sinistra 6 Vai 50 Destra 6 E Sinistra 6 In destra 5 30 Attenzione Sinistra 2 Più Al vuoto Dosso dritto Per subito Destra 5 Meno Lunga Ritarda 100 Destri Al palo Sinistra 6 Vai 100 Sinistra 6 Alla gaba 100 Sinistra 6 Lunga 50 Destra 5 Su ponte 100 Sinistri Sinistra 5 Più Lunga 100 100 Al cartello Stai a destra Per dosso dritto 40 destri Destra 3 Meno Taglia Per sinistra 6 50 Al cartello Sinistra 4 Più 150 Sinistra 6 Vai 150 Attenzione Inversione destra Per inversione sinistra Vai vai E destra 5 30 Sinistri Attenzione Destra 2 30 Apri 6 Vai 50 Destra 3 Attenzione sinistra, destra 5, 30 sinistri, attenzione, destra 2. Quaranta sinistri, al cielo destra 2, 30, e qui ti voglio racing, al dosso, dritto vai, 50, destra 6 vai, e sinistra destra 6 vai, 150. Al cartello sinistra 5 secca, per destra 6 vai, 200, al palo destra 6, 50, sinistra 5, 40, sinistra 6 su dosso lunga, al cartello bianco, attenzione, destra 5, meno scende, 50, al palo destra 4, più vai, 100, sinistra 6 scompone, 50, destra 6, 50, sinistra 6, chiude 5 lunga, e al palo accenno sinistro su dosso vai, 100, attenzione, scicane, 3 a destra per 2, 70 destri, allo specchio, dosso dritto 30, sinistra 5, meno lunga, la torretta gialla, apre 6, 2 tempi tieni, per destra 4, 100, dosso dritto 100, inversione destra, non leva, sinistra 6, 250, destra 5 lascia, ma figurate! Grazie a tutti